7, 3, 2, 1, vai, 70, sinistra a 3, lunga lunga, come un R5, c'è 50, occhio, al buco, destra a 2, lunga apre, per destra a 4, subito a sinistra a 4, tieni, 50, destra a 4 meno, e subito a sinistra a 4, meno meno, tieni, per ritardo inizierei, destra a 4, meno, subito sacrifica a sinistra a 4, tieni, su, destra a 3, meno lunga, e subito a sinistra a 4, meno lunga, tieni, in destra a 3, tieni, in sinistra a 3, più lunghissima, tieni, occhio qui, eh, 50, destra a 4, meno, tieni, e apre, 50, inizio a 3, sinistra a 5, apre, vai, 200, accenno a sinistra, 50, destri, da qui forza è umida, a 3, sinistra a 2, gira, tieni, in destra a 4, meno apre, 4, meno apre, in destra a 4, apre, corta, in destra, e subito a sinistra a 3, apre, 3, 20, a sbucora in destra a 2, tieni, subito a sinistra a 2, apre, occhio qui, 50, destra a 2, in sinistra a 2, apre, scivola, 50, bravo, alle zebre, tornante a destra a 2, in sinistra a 4, 4, su destra, su sinistra, tieni, su destra a 4, meno apre, 70, a re, in sinistra a 2, apre, 2, apre, 50, sinistra a 5, tieni, in destra a 2, più apre, 2, più apre, 50, sinistra a 2, scivola, 2, scivola, su destra, su sinistra, su sinistra, su destra, su sinistra, per destra a 2, 50, Occhio, inizierai, sinistra 4, apre, 70 Alle zebre, sinistra 2, apre, vai 2, apre, vai, 70 sinistri Al cancello, destra, 2, gira 100 Alla casa, accenno sinistro, 50 E ritarda, sinistra 3, lunga E poi subito, attenzione, inversione destra, 70 3, lunga Leo, inversione destra 70 Bravo, destra 2 20 2 Inversione sinistra, sì Vedrai, sporca anche qui, eh In destra 2, sale 2, sale 150 Bravo Dopodosso, stai sinistro Destra 4, tieni scivola E 30, c'è quella brutta Al rosso ritarda Sinistra 3, lunga lunga, tieni scivola È brutta, eh 50 Alla zebra destra 3, più E subito sinistra 4, no, vai 300 Sinistra 4, sconnessa questa In destra 4, meno tieni Sconnessa 4, meno tieni In sinistra 3, più lunga Occhio E subito a destra 2, sale Occhio 100 su fine Ma bravo, Leo 4, 45 e 28 E subito a destra 3, più lunga Sì E subito a destra 3, più lunga E subito a destra 4, più lunga E subito a destra 4, meno tieni Grazie a tutti